no no aspetta non è così c'è qualcosa di più mordente c'è quel battito è inutile dire di foglie cadute è inutile dire di ali spezzate di zoccoli di cento cavalli di cento cavalle di spalle in guerra di gocce di sangue di cento cavalli di cento cavalle di cento disgraziati